Blu-blu-pis, blu-blu-blu-pis, blu-pis I tuoi nuovi amici, blu-pis Avventure sotto l'acqua Vieni con noi per incontrare le Shelly Per scoprire il vulcano con le perle speciali Blu-pis, blu-blu-pis La mappa del tesoro Fasti! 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 Dove sei? Ehi, non urlare! Mi farei diventare sorda! Scusa! Dove è andato? Starà mangiando delle alghe Oh! Le impronte di Fasti! Oh! E guarda cosa ho trovato! Wow! È una mappa! E c'è un forziere! Una mappa dei pirati! Ci saranno tante monete d'oro! O dei cupcake! Cupcake? Non esistevano a quel tempo! Come no? E cosa mangiavano come snack? Non lo so! I biscotti? Se esistevano i biscotti, esistevano anche i cupcake! No! L'hai strappata! È colpa tua! Andiamo! Chiamiamole Shellys! Di sicuro loro ci aiuteranno a trovare il tesoro! Non fiderò la mia parte con te! Nemmeno io! Ma stavamo cercando Fasti! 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 Oh! Un tesoro! Avventura! Cosa stai indossando, Max? Non mi riconosci, marinaia? Sono il pirata Barba Nera! Barba Nera non esiste! È solo un mito! E tu non hai nemmeno la barba! Arr! Volete finire a dormire insieme ai pesci nelle profondità dell'oceano? Ehi! Siamo già sul fondo dell'oceano! È vero! Max! Luna! La mappa! Questa creatura delle acque salate saprà sicuramente leggere! Secondo la mappa dovete attraversare la trincea! Andiamo! Ehi! Guarda la mia parte! È migliore! Questo punto si trova dietro al vulcano! Andiamo, pirati! Alla trincea! Invece no! Andremo al vulcano! Perché non riunite i pezzi per trovare la strada? No! Mai! Avventura! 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 Sicuro sia la strada giusta? Secondo la mappa abbiamo il vento in poppa! Beh, secondo me invece ci siamo persi! Hai paura? Marinaia di acqua dolce! Ehi! Vi stiamo cercando! Aiuto! Un mostro! Non sei molto coraggioso per essere barba nera, vero? Ne! Pasti! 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 Vedrete, quando troveremo il tesoro Max dovrà per forza chiedermi scusa! Andiamo ragazze! Cosa state aspettando? Luna! Stai sprofondando! Aiuto! Tieni duro, Luna! Vengo a salvarti! Afferrò la crucia! L'idea di riunire la mappa non era così male, dopo tutto! Darti la mia mappa? Già mai! Andrei in pastogli squali, piuttosto! L'idea di riunire la mappa non è così male, dopo tutto il tesoro! Vedremo! È un disastro! Nessuno di noi troverà il tesoro! Il vulcano sta cercando di dirci qualcosa! Ah! Dovete fare pace! Non esistono pirati nemici! Accidenti! Siamo entrambi onorevoli pirati! Facciamolo! Uniamo le forze, ragazzo! Il tesoro è nel labirinto! È proprio qui! Dobbiamo spostare queste rocce! Ci penso io! E anche io! Wow! È bellissimo! Apriamolo! Oh! Ma è vivo! Da quando i forzieri si muovono in quel modo? Guardate! È fasti! Andiamo! Fasti! Ma che è un lupo di mare? Hai trovato il tesoro! Prendi! Questo è un brutto scherzo! Niente monete! Niente cupcake! È vuoto! Ragazzi! Dobbiamo andare! Cessi! Tu, piccolo avventuriero! Ehi! Volevi il tesoro tutto per te! Riportiamo il tesoro al vulcano! Capitano Barba Nera ha finito di fare il bagno! Ha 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 ha! Blue Blue Peas! Shellys! Eccolo insieme le shellys! Copri le shellys! Vivono conchiglie che si aprono magicamente sott'acqua! Eccolo insieme le shellys! Usa la mappa per uscire dall'abirinto e trovare la perla! Tante diverse da collezionare! Trova le shellys rare! E portale sempre con te! Guarda gli episodi su Kitoons! Blue Blue Peas! Blue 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 Peas! Blue Peas! I tuoi nuovi amici! Blue Peas! Avventure sotto l'acqua! Vieni con noi per incontrare le shellys! Per scoprire il vulcano con le perle speciali! Blue Peas! Blue Peas! La luce della luna! Max, hai visto? C'è una bellissima luce questa sera! Se seguiamo quel sentiero, arriveremo alla nave dei pirati! Ehi, Sierra! In questo libro c'è scritto che la luna è 400 volte più piccola del sole! Dai, su! Mi stai distraendo! Dice che la luna è molto interessante! Lo sapevi che... E dai! Smettila con questa luna! Dovresti invece aiutarmi! I nostri piani falliscono sempre! Sempre tra le nuvole! Ho bisogno del vostro aiuto! Abbiamo un problema enorme! Ciao, Brigitte! Volevo parlarti! Lo sapevi che non è possibile fischiare sulla luna? Ecco! Questo è il problema di cui vi parlavo! Ciao, ragazzi! Scusatemi se non vengo a salutarvi! Oddio! Cos'è successo? Beh, ecco! Stavamo portando Doni al vulcano quando improvvisamente Sally ha trovato un bellissimo timone! Oh! Lei si è avvicinata per vedere! E' fam! Un'ostrica le ha bloccato la coda! Oh! Ma non preoccupatevi! Non mi fa male! Le mie pinne sono così dure che una volta uno squalo le ha morse e ha perso i denti! Non soffrirei più, Sally! Risolveremo il problema! Ah, beh! Sembra che a Oti piaccia il suo problema! Mi sembra di essere una trottola! Forza! Più forte, ragazzi! Più forte! Più forte! Non è divertente! Ehi, aspetta! Non sono un bersaglio! Ho usato il mio superpotere e... Niente! È proprio testarda quell'ostrica! Eh? Eh? Facciamole il solletico! Il solletico! Lo sanno tutti che le ostriche non soffrono il solletico! E se le parlassimo gentilmente? Per favore, ostrichetta! Sì, gentile, apriti! Anche se i nostri tentativi non funzionano, non preoccuparti, Sally, perché quando c'è la luna piena, la... Ancora conquista luna! Non vedi che abbiamo un problema! Concentrati e trova una soluzione! Stavo solo dicendo a Sally che... La situazione si sta complicando! Sta per arrivare una forte corrente oceanica! Si sta portandomi a tutto! Dobbiamo liberare Sally! Ma come? Cosa facciamo? Che ne dite se le spalmassimo sopra dell'olio di alga? Sì! Sì! Prendete e applicate l'olio così! Fate piada! Dividerete in due! È impossibile! Ma dobbiamo portare Sally al sicuro! Dobbiamo portarla sotto la luce della luna! Le ostriche si aprono sempre quando... Perché continui ancora con questa storia della luna? Questa è una grossa emergenza! Cosa fa? Dove sta andando? Fermati, Lovely! Odi potrebbe cadere! Questo è super divertente! Mi sento come la regina delle Shellys! No! L'olio di alga è super simuloso! Siamo velocissimi! Attenti! La corrente sta arrivando! La luce della luna sta scomparendo! Dobbiamo sbregarci! Ci siamo riusciti! Grazie tante per l'aiuto! Ecco qui! È un regalo! Ma come ci siete riusciti? Quando c'è la luna piena le ostriche si aprono completamente! C'è scritto nel libro! Scusami se non ti ho dato retta, Lovely! Non ce l'avremmo mai fatta senza di te! Hai salvato Sally! Dobbiamo andare! Andiamo verso la luna! Scusami se non ti ho dato retta! E sotto l'acqua vieni con noi per incontrare le Shellys! E scoprire il vulcano con le perle speciali! Le alghe magiche! Non vedo l'ora di tornare a scuola! Sì! E giocare in quel bel giardino! Sì! E fare tanti compiti! Sono cresciuta tantissimo! Sarò la più alta della classe! Voglio vedere anche io! Ehi no! Non vale! Io non sono cresciuto! Domani mi chiameranno tutti il piccolino! Voglio essere più grande! Ciao a tutti! Sorpresa! Siete invitati alla nostra cena annuale a base di alghe! Avete sentito? Andiamo sì! Sì! Di sicuro crescerò un sacco se mangerò le alghe! Benvenuti alla cena a base di alghe! Ci aiutate a trovare le alghe? Solo quelle verdi e azzurre! Sì! Prima le mangio, prima divento grandi! Attenti! Ma non quelle con i puntini rossi! Solo quelle verdi e azzurre! Io preferisco cucinare! Aiutami, coppì! Le rosse, no! Solo verdi e azzurre! A cena! Cena, ho sentito bene! Allora? Non sono buonissimi? Molto più che buonissimi! C'è solo un modo per scoprirlo! Questo cupcake non era molto buono? Che mi sta succedendo? Sentite la mia voce? Wow! Anch'io voglio diventare grande! Può essere pericoloso! Voglio andare ad abbracciare le mie bambole! E puntini rossi! I puntini rossi! Aspetta! Fammi pensare! Credo che per farla tornare normale potrei provare a fare una pozione con le alghe e con i puntini azzurri! O vitti! O viola! Beh, troviamole! Nessun cambiamento! Odio tutto questo! Se muovo troppo la coda creo correnti! Tranquilla! Però la pozione è neanche non si dica! È bruttissimo essere giganteschi! Essere gigante è fantastico! Arrivi dappertutto nessuno ti prende in giro puoi spaventare Zarpas è diventato un gigante! Ha mangiato le alghe con i punti rossi! Il vulcano è mio! E tutte le perle speciali! Sarò il più potente! Andiamo! Dobbiamo usarla su Zarpas per farlo tornare piccolo! Ma... E Dolly? Abbiamo bisogno di più pozione! Raccoglieremo le alghe tutti insieme! Così saremo più veloci! Ehi! Aspettate! Una rossa! Ehi! Guardatemi! Una viola come mia lucida labbra! Guardatemi! Cosa? Ehi! Sei tornata piccolina! Questo significa che l'effetto dell'alga è temporaneo! Allora dobbiamo solo aspettare che Zarpas torni normale! Ma potrebbe distruggere il vulcano nel frattempo! Sta spandolo e perle! Fermiamolo! Fermiamolo! Dammi una perla per il vulcano! Dobbiamo circondarlo! Lasciatemi solo! Sono il re del vulcano! Zarpas! Mettila di impassinirlo! Altrimenti cosa vorreste fare piccolette? Raggio accettante! L'occhio scintillante! Non è bello fare il bullo solo perché sei grande! Assaggiate la mia zarpa tenoglia! No! Cosa mi succede? Smettila di molestare i più piccoli! Prova questo! Me la pagherete, cara! Ehi, dobbiamo andare! Vuoi essere il più alto della classe? Meglio di no! Mi piaccio così come sono! Ciao! A presto! A presto! Blu blu peas! Blu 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 peas! Blu peas! I tuoi nuovi amici! Blu peas! Avventure sotto l'acqua! Vieni con noi per incontrare le shelli per scoprire il vulcano con le perle speciali! Blu peas! Blu Abu. Dov'è Mimi? Ah! Buon compleanno! Buon compleanno! Sorellina! Una festa! Sìììì! siete invitati al nostro compleanno è l'ora dei glupi ci vediamo giù l'ultimo che arriva è un pesce leso ehi, non vale, aspettatemi buon compleanno è già tutto pronto benvenuti alla mia super festa aspettate un momento nonna, venite qui è anche il mio compleanno la mia festa è più divertente possiamo saltare su questa grossa spugna ma non c'è niente da mangiare niente confetti, né niente questa non è una festa di compleanno e io ho già organizzato tutto l'anno scorso lo abbiamo festeggiato a modo tuo quest'anno è il mio turno beh, questo lo vedremo che profumo dove andate? è la mia festa? ne voglio un po' venite al mio compleanno ho un'anatra meccanica e la pignata è ancora più bella la pignata e ci sono anche le bolle wow, guarda quante bolle venite a provare il mio scivolo io ho una ruota panoramica ah, non ce la faccio più ne ho abbastanza perché non l'ho festeggiata insieme come sempre? me ne vado anche io sei felice ora? sei arrabbiata perché i miei intrattenimenti sono molto più belli tu sei noiosa riesci solo a fare torte le mie torte sono buonissime e questo lo chiamo intrattenimento era così difficile venire alla mia festa devi sempre rovinare tutto che cosa hai fatto? hai trebuto la leva fermala non riuscita guarda cosa hai fatto è colpa tua ma dove siamo? attenta Sweetie guata, guata più veloce attenta anche a quello dammi la mano per un pelo wow, che meraviglia che cos'è? vado a vedere aspetta aspettami non sappiamo cos'è guarda andiamo guarda qui sembra un tappo non toccarlo perché non dovrei? Sweetie oh no devo chiedere aiuto vedrete vi piacere è un sacco si è trovati abbiamo una soluzione per voi Mimi un grosso buco dovete aiutarmi e l'ha inghiottita ok tranquilla dov'è quel buco? ti aiuteremo sì dobbiamo salvare Mimi ma non sarà pericoloso? ehi aspettatemi eccoci arrivati dobbiamo trovarla è mia sorella siamo Bloopies no? e un Bloopie non abbandona mai un amico tenetevi stretti wow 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 ehi Bloopies guardate siamo sirene fantastico guardate i nostri giocattoli da bagno Duffy sei tu Fifi Otti e Fasti dov'è Mimi? Sweetie Mimi hai visto queste? non è il più bel compleanno della nostra vita? sì siamo sirene ti voglio bene ti voglio bene anch'io ha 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 wow wow ha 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 Bloopie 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 i tuoi nuovi amici Bloopie avventure sotto l'acqua vieni con noi per incontrare le Shelly per scoprire il vulcano con le perle speciali Bloopie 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 siete invitati al nostro compleanno è l'ora dei Bloopies siamo sirene ha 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 nuovi amici lo adoro sono un aeroplano possiamo respirare sott'acqua è incredibile cosa c'è di là? ehi seguitemi c'è qualcosa qui ha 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 wow guardate mai visto nulla del genere vado a vedere da vicino ehi aspetta può essere pericoloso non siamo soli ehi ciao si tu piccolina dove va? Luna l'hai spaventata visitatori visitatori abbiamo visite visitatori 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 oh wow io vado da loro visto? è tutto a posto venite oh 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 ciao siamo i Bloopies come stai grandi sono lì sì Bridie Sally Molly Nika Daphne ciao io sono Sierra un momento non trovo Fifi chi è Fifi? è una stella di mare piccina è andata di là oh no è andata nel territorio di Zorba nel territorio di chi? vi aiuteremo aspettate qui può essere pericoloso andiamo Shellys Fifi? Fifi Fifi non aver paura siamo qui per aiutarti questo è il mio territorio come vi permettete Shellys me la pagherete cara perché ci mettono tanto? è successo qualcosa vado a vedere mi hanno detto di aspettare qui aspetta tu se vuoi Fifi è in pericolo se solo aveste lasciato che la seguissi non è colpa mia è stata Mimi a portarci qui ehi io non ho chiesto di venirmi a salvare è stata Sweetie è questo che ottengo se mi preoccupo per te è colpa tua no è colpa tua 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 no tua no tua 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 basta guardate siamo qui Fifi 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 no attenzione è una trappola wow che sirene grandi consegnatemi tutte le vostre perle forza non abbiamo niente siamo solo venuti a liberare le nostre amiche da qui non se ne va nessuno attenzione cosa mi succede? non pensarci nemmeno non è ancora finita tornerò dov'è l'uscita? siete incredibili ditemi come avete fatto? abbiamo dei poteri sarà stato il vulcano ci protegge è magico e può fare tante tante cose grazie vulcano grazie Lissi sì Mimi Max grazie a tutti per l'aiuto ah dobbiamo andare ciao torneremo ma dove andate? siete appena arrivati dobbiamo festeggiare dobbiamo tornare a casa ci vediamo un altro giorno e se siete nei guai chiamateci con il blupitocchi a presto e blupitocchi credo che questo sia l'inizio di una stupenda amicizia apatica ah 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 Avventure sotto l'acqua, vieni con noi per incontrare le Shelly Per scoprire il vulcano con le perle speciali Voglio le caramelle Ok, ma solo una Ah, ne hai un sacco! Sì, ma sono mie Le ho prese ad una festa di compleanno per... Beh... Sì? Siete invitati al giorno del rilassamento Rilassamento? Mi sembra un po' noioso Ma no! È un giorno speciale con una sorpresa alla fine Possiamo giocare a rilassarci È divertente! Che ne dite? Sì, andiamo! Egoista Tieni una caramella Oggi ragazzi è la giornata del rilassamento Non possiamo fare rumore Il vulcano ribomosa Oggi radierà una lunga onda di calma È divertente! Possiamo andare ovunque! Sì! Oh, andiamo! Ehi, ma cos'è quella cosa colorata che sta tenendo Fifi? Sembra così felice! Ne voglio una! Ne voglio una! Ah, va bene! Ma solo una! Sì, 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 sì Aiuto, aiuto, aiuto Un'altra! Ah, quindi le dai a loro? Ah, non voglio le tue caramelle Vado a farmi un giro Oh, ehi, calmatevi! Per te? Per me? Ma per favore, dammi un'altra delle tue caramelle Grazie! Non avresti dovuto! Oh, wow! Come siete gentili! Oh, voglio un'altra delle tue caramelle Mi piacciono tanto, per favore Sì, sì, è un'altra delle tue caramelle È un'altra delle tue caramelle Oggi non si può fare rumore Wow, è stupendo! Peccato che Luna se lo stia perdendo Ma non è voluta venire Ah, non importa Vado a chiamarla Per favore, voglio un'altra delle tue caramelle Deve venire a vedere il vulcano È stupendo Ehi, ma cos'è tutta questa roba? Luna, devi ridarla indietro Non è corretto Sei solo gelosa Ecco cosa ottengo a preoccuparmi per te Beh, stai qui allora Oh, non ho più regale di averle Oh, di sicuro non le dispiacerà Ehi, ridammi le caramelle Attenti Voi state male Vediamo se riuscite a prenderti Tutto questo chiasso sta disturbando il vulcano Chissà che succederà Luna, state facendo troppo rumore Lo so La cosa mi è sfuggita di mano Ora che si fa? Il vulcano Portiamole là I poteri Guardate L'energia del vulcano le ha calmate Grazie Posso sempre contare su di voi Al contrario di qualcun'altra Ok, forse la fama mi ha dato alla testa Penso sia meglio riportarle a casa loro Che cos'è questo? Una caramella? Che succede? Il mio tesoro Comportati bene Oh, mamma! Giusto in tempo Penso che questa notte dormirà profondamente Che cos'è capita Che Che vedo Adesso Care ضi Che Grazie.